Vida pulita fino al momento. Mi divorzia. La ricosta che non è già al primo giro, in crono. Diamo bene un tempone. Abbiamo un tempone. Usciamo dalla pista e non addesti, cortesemente. Una penalità. Vi dico una penalità. Chiudiamo. Se non riporte penalità, chiudiamo solo con una penalità per l'amico. Per l'amico Calogero riporta solo una penalità. Scusi Calogero. Bravo Calogero. Bravo Calogero.